Sì Voglio solo la tua anima Dannata Are you ready? Sono figo così andò Ah dai Non è vero sono vestito e ho la culotta Così? Però potevano mettere il perizoma Tu devi schippare Grazie Si botta o no Ricicolta difficile Pericolo ovviamente Mura Pronto a giocare Allora Il nostro punto è lì No aspetta di qua La cosa più brutta La cosa più brutta è poi Rimpiaggere lì Vuole moto Vuole fare Addrizzati Vuole fare la gara delle moto con le moto Vuole fare la più la cosa delle moto con le moto No, no Arnè, mirami per il culo Ma non è lui Ma non è, non è di tu No, non è l'altro pilo Oh questo per staccare il cazzo Mo li sparo No, ok, abbiamo zero in Io ti sto spingendo ai rettilini Ti sto spingendo ai rettilini Mi sta cagando il cazzo Mi nervosisco Mi nervosisco Mi nervosisco Hai fatto una minchiata Hai fatto una rilata Vabbè quella rilata Fai la strada normale Tutto questo Ragazzi per tagliare un angolo Dai Aspetta Porco No, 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 state buoni Non entra Quello è entrato Sì Ma quello ci fa perdere Quello ci fa perdere Questo già sta andando con la moto Ma dove sta andando con la moto? Già è partita E' morto E' morto Li mando Li mando Li mando Li mando Li mando Li mando Come si chiama? Waffanculo E' morto Ok Perché sono senza casco? Non ho capito Perché sono senza casco? Tu vi sono quel casco Quindi non l'hai messa Andiamo Falco di giro schiappa Tutto Ma cosa? La possiamo fare dopo se vogliamo Ha fatto moguiti i gassi Che c'era io Che c'era io Che c'era E' morto E' morto Edo E' una manosca! E' che? E' in Bersia? E' in Bersia! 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 Vedi questo aspetta! Vedi questo qua! E' la mia questa! E' che ti è stato rubato! Dio B***o Antonio! Dio B***o Antonio! Ormai quella è diventata mia! No, perché c'è la mia! Perché c'è la mia in ciubbotti capito! E' invece c'è la mia in ciubbotti! Invece c'è la di io in ciubbotto io! Allora Nelly ti seguo e voglio vedere i due passi! C'è la macchina! Non c'è stata la macchina un'altra volta! Cambia! Il traffico cambia! A me la funziona Antonio! Sì, quasi! Ma in altri casi no! Guardate il turbo rettilineo! Ah, hai fatto sbagliato! Ho passato... Non ci credo, non ci credo! Vabbè è la strada mia questa qua! Dici, non ci credo! Ma io mi trovo media questa strada! Prima? E ora si blocca! Hai passato a livello come l'ultima volta! Eh, ma ci stava quella macchina! Strannamente sei anch'io dalla lì! Occhio non ne investi nessuno! Eh! Già fatto! Eh, se ci vuole tante! Ma erano, erano... Tutto sopra, sotto sopra... Ma magicamente sono tutte a posto! Ok! Quale manca? L'ultima, con voglio! Ora so! Inghia sulle tre, porco di... Vabbè, c'è questa è l'ultima! E poi c'è la banca! La banca la facciamo domani! Ma la mia curva, ma perché sta tempo di là? Perché... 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 Mi deve investire... perché... Ma perché? Chi è che sta guidando? Boh! Ah no, io! Mamma che schiavata! Bella? Mh! Non c'è un cazzo da fango, io già so bravo eh! Eh! Io se modifico queste macchine divento un pulmine veloce come il vento! Vedi che non è facile guidare le macchine veloce! C'è questo pezzo di merda che non si toglie qua eh! Mi ha fatto rigirà! Colpo su! L'hai visto anche tu attaccato ancora la macchina? Eh vai, vai! All'olettone! Ecco! Bellino della situazione! Ehi! Devo entrare! Ehi! Pensi tu tanto? No! No! Non c'ho colpi io! Posso pensarci io! Occhio occhio orne! Elicottero! Elicottero! Elicottero ragazzi eh! E ci stai guidando tu eh! Si lo so! Dov'è? Morti tutti? Morti tutti? Si! Dov'ado io? Antonio Kuruma eh! Io guido il blindato! Io guido il camionicino! Ma tu stasci dietro tu? Eeeh! No! Quello sta in Kuruma! Quello sta in Kuruma! Vai su un blindato a sparare! Vai su! Metto a sparare? Sparo tu blindato! Si però spara bene! Eh spara bene! Senza giubbotto però! Non è dell'antena di dietro eh! E' uguale se sta cosa ragazzi! Vai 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 vai! Ma c'è gli elicotteri eh! Elicottero quando stanno gli elicotteri non lo dici eh! Uno si sta avvicinando! Guarda! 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 Guarda davanti a te! Si! Vai! Spara! Elicottero! Si si! Ok bravissimo! C'era un altro che sta arrivando! Guarda davanti a te! Sto avvicinando l'elicottero eh! Nooo No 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 vedi? Elicottero un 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 elicottero Sono bloccato Sono bloccato Tu a destra Tu a destra Cammira cammira un po Ok fermati così che ho 8m Mi ha rigirato il coglione Ok morto l'elicottero Liminare persona Vai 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 Mi ha rigirato quel coglione Ok Dobbiamo portare il cammira E' finita Chi è più bravo? Io Lino Tu Tu Nooo Oggi è la giornata contro Lino Si oggi si Prova a spingermi dietro Eh saramba Ti spingo No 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 Positivo Hai guadagnato 2000 Perché io mi nervosisco Non la facciamo più Dico quando arriva gli elicotteri Spara delle macchine intanto Arriva uno davanti L'elicottero Davanti a te Elicottero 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 ok qualcuno è morto ragazzi io vado e allora lo spara perché lo spara il tuo cazzo che cosa ne mancano uno che sono qua dietro fermo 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 macchina macchina elicottero un po' lontanino però dovessi prenderlo non lo vede ok oddidgi aiutalo aiutalo che cura è morto ragazzi io vado lo soviamo domani ok